Non è stato facile selezionare dalle antologie originali in lingua inglese le poesie che compongono la presente raccolta. Ogni poesia del nostro ha infatti musicalità, ricchezza emotiva e incanto iconico. Nei versi del poeta sentimento, percezione e intuizione si convertono come per magia da eventi esistenziali e spirituali privati in immagini che comunicano quelle esperienze personali al lettore. Questo micro miracolo di fruibilità, di comunicazione efficace, il poeta lo attua, sempre a partire da una visione interiore, grazie a un uso parco preciso prezioso, un uso onesto del linguaggio.